Meriggiare pallido e assorto, presso un rovente muro d'orto, Ascoltare tra i prugni e gli sterpi, schiocchi di merli, frusci di serpi. Nelle crepe dei suolo, sulla veccia, spiar le file di rosse formiche, Cora si rompono ed ora si intrecciano, a sonno di minuscole biche. Osservare tra frondi il palpitare lontano di scaglie di mare, Mentre si levano tremuli scricchi di cicale dai calvi picchi. E andando nel sole che abbaglia, sentire con triste meraviglia, Come tutta la vita e il suo travaglio, in questo seguitare una muraglia, Che ha in cima cocci aguzzi di bottiglia. Wall To sit noon out, pale, thought-enthralled, Beside a blistering garden wall, And here among the thorn and thistle, The blackbirds crackle and snakes rustle, And in the cracks of earth, or upon the vetch, Spy the red ants in their battalion files, Now breaking ranks, now meeting up, On little lilliputian piles. Observe between the branches far away, Pulsations of sea scales and spray, While the cicadas quavering, Screeks sound up from the bald peaks, And wandering in the dazzling sun, Feel with sad wonderment, That all of life, Its torment and its battles, Consists in following a great wall, Topped with the shards of broken bottles. And here we go to the shards of broken bottles.